Peppa ha trovato una pozzanghera piccola, George ha trovato una pozzanghera grande. Guarda là, George! C'è una pozzanghera davvero grande! George vuole saltare per primo nella pozzanghera grande. Aspetta un attimo, George! Devo controllare che tu non corra pericoli! Perfetto! Non corri alcun pericolo! Scusami tanto, George, ma è solo fango! Peppa e George amano saltare nelle pozzanghere di fango. Peppa e George giocano nella camera da letto di mamma e papà Pig. Cos'è questo? Peppa ha trovato un baule pieno di vecchi vestiti. Caspita! Questo è un cappello del papà. E questo è un vestito della mamma. George, travestiamoci e facciamo finta di essere mamma e papà Pig. Ecco, metti il cappello del papà. E ora la giacca. Ciao, papà Pig! E adesso tocca a me. Ecco qui il vestito della mamma. E ora il cappello della mamma. Papà Pig, dove sono le tue scarpe? Anche a me servono le scarpe, però. Peppa e George vanno alla ricerca degli occhiali di papà Pig. Peppa guarda sotto il giornale. Ma gli occhiali di papà Pig non ci sono. George guarda sopra il televisore. Ma gli occhiali di papà Pig non sono neanche lì. Guardiamo di sopra, nella camera da letto di mamma e papà. Peppa e George vanno a cercare nella camera da letto dei genitori. George, mi raccomando, fai attenzione a non rompere niente. Non lo trovo affatto divertente. Peppa guarda sotto i cuscini, ma gli occhiali di papà Pig non ci sono. George guarda nelle pantofole del papà, ma gli occhiali non sono neanche lì. Peppa e George sono molto contenti oggi. Sta nevicando. Mamma, possiamo andare a giocare con la neve? Sì, ma fa molto freddo fuori, quindi dovrete coprirvi per bene, ragazzi. Evviva! E non dimenticate di mettervi il cappello, i guanti e la sciarpa di lana. Fa davvero molto freddo fuori. Peppa e George devono indossare cappello, sciarpa e guanti di lana. Vieni, George! Peppa e George giocano a lasciare le impronte sulla neve. A Peppa e George piace moltissimo lasciare le impronte sulla neve. Oh là là! Non è affatto divertente! Peppa Pig Peppa Pig Peppa Pig Il gioco preferito di George è tirare il signor dinosauro in aria. Oui! E poi afferrarlo quando ricade giù. Oui! Oui! Peppa e Papà Pig stanno giocando a dama. Ho vinto di nuovo io, papà! Oh, complimenti Peppa! Cosa c'è, George? George, perché stai piangendo? Dinosauro! George, hai per caso perso il signor dinosauro? George ha perso il signor dinosauro. Non devi preoccuparti, lo ritroveremo, vedrai tesoro. Questo è un lavoro per un vero detective. Papà, cosa vuol dire detective? Il detective, piccoli, è una persona molto intelligente che è brava a ritrovare le cose perse. Io, io sono brava a ritrovare le cose perse! D'accordo allora, Peppa, sarei tu il detective. George, ascolta, io sono il detective. E ti aiuterò a ritrovare il signor dinosauro. Forse il detective dovrebbe rivolgere alcune semplici domande a George. Allora, George, dove è finito il signor dinosauro? George non sa dove sia finito il signor dinosauro. Il detective potrebbe immaginare dove sia finito il signor dinosauro. Ho capito! Ora so dove trovarlo! George è riuscito a trovarmi! Adesso tocca a papà a nascondersi. Oh, io penso che George debba avere un altro turno. Ma lui non è molto bravo a trovare dei nascondigli! Sono sicuro che sarà più bravo questa volta. Chiudi gli occhi e comincia a contare, Peppa. Uno, due, oh no! Così Peppa troverà George molto facilmente. Cinque, George, sei, sette, otto, nove, dieci! Ho finito di contare, vengo a cercarti! Questa volta non si è nascosto sotto il tavolo. Come può essere? Lui si nasconde sempre sotto il tavolo. Perché non provi a guardare al piano di sopra? Ora ho capito dove si trova! George è nella cesta dei giocattoli! George non è nella cesta dei giocattoli. Ma dove può essere? Peppa non riesce a trovare George da nessuna parte. Scusa, papà, non riesco a trovare George da nessuna parte. Ma non mi dire, chissà dove è andato a nascondersi. Per la verità, credo che sul giornale ci sia una notizia che riguarda George. Babà! George! Tanna per te! Complimenti, George! Quello sì che era un bel nascondiglio. George è rimasto nascosto dietro il giornale di Papà Pig per tutto il tempo. Oh, cosa vedo nei miei occhi? Papà, papà! Indovina cosa abbiamo fatto io e George. Fatemi riflettere. Avete guardato la televisione? No, non è questo, papà. Avete appena fatto un bagno? No, non è questo. Ho capito, vi siete divertiti a saltare nelle pozzanghere di fango. Sì, sì, papà! Ci siamo divertiti a saltare nelle pozzanghere! Oh, oh, oh! E avete combinato un disastro. Oh! State tranquilli, è solo un po' di fango. Dobbiamo pulirlo in fretta prima che la mamma se ne accorga. Papà, senti, dopo che avremo pulito tutto, venite a giocare anche tu e la mamma fuori con noi? Certo, possiamo giocare insieme in giardino. Peppa e George indossano le galosce. Mamma e papà indossano le galosce. Peppa ama saltare su e giù nelle pozzanghere di fango. Tutti amano saltare su e giù nelle pozzanghere. Oh, papà Pig, guarda che disastro hai combinato! Sta tranquilla, è solo fango! Il singhiozzo di George è passato. Ecco che arriva papà Pig con due bicchieri di succo di frutta. George, se bevi troppo in fretta il tuo succo, ti verrà di nuovo il singhiozzo. Dato che io non sono piccola come George, posso bere il mio succo di frutta velocemente se voglio farlo. Dato che io non sono piccola, non sono piccola, non sono piccola, non sono piccola. È una bella giornata di sole e Peppa e George vanno in bicicletta. È davvero una bella zucca, papà Pig! Papà Pig è orgoglioso della sua zucca. Le zucche sono l'unica cosa che riesco a coltivare. Forse perché vado matto per la torta di zucca. Brigati, George! Danny, Susy, Rebecca! Peppa e i suoi amici Danny Dog, Susy Sheep e Rebecca Rabbit vanno in bicicletta. George pedala sul suo triciclo. È lento come una lumaca! Facciamo una gara fino alla zucca di papà Pig? Se facciamo una gara fino alla zucca di papà Pig, dobbiamo stare molto attenti a non andare a sbatterci contro. Papà diventerebbe molto triste se la sua amata zucca si rompesse. Non ti devi preoccupare, Peppa! Forza, inizia la gara! Peppa e i suoi amici fanno una gara fino alla zucca di papà Pig. Ehi, state attenti, ragazzi! Ho vinto io! Peppa, fa attenzione! C'è la zucca di papà! Ho fatto attenzione! Guardate George come pedala, va piano piano! George va ancora su una bici per bambini piccoli! Anche la tua è una bici da bambini piccoli, Peppa! Guarda, hai ancora le rotelle attaccate! Io so andare in bicicletta senza le rotelle! Anch'io lo so fare! Anch'io! Avanti, torniamo tutti sulla collina! Vieni con noi, Peppa! No, penso che sia meglio se resto qui! Ci vediamo dopo, Peppa! A dopo! Peppa e George vanno a giocare a casa di nonno e nonna Pig! Nonno, prendi la palla! Prendi la palla! Che cos'è questo, George? Dinosauro! Caspita, un dinosauro! Nonno, cosa stai facendo qui? Sto piantando questi semi nel terreno! Dei semi! Che cosa fanno i semi, nonno? Crescono e diventano delle piante! Faccio un buchino nel terreno e ci metto dentro un seme! Poi lo ricopro con la terra e alla fine lo annaffio! Tutto quello che vedete nel mio giardino è cresciuto da semi piccoli come questo che ho piantato adesso! Anche quel grande albero di mele? Oh, certo, piccola! Questo semino che vedete diventerà prima un piccolo alberello di mele, come questo qui! Oh! E pian piano, questo alberello piccolo crescerà fino a diventare un grande albero di mele, proprio come questo! E all'interno di questa mela ci sono degli altri semi! Peppa e la sua famiglia vanno a fare una gita Peppa, George, oggi andiamo al castello ventoso Che cos'è il castello ventoso, papà? È un castello su una collina molto alta A George piacciono i castelli A me questo sembra un posto tanto noioso e solo per maschi No, Peppa, ti piacerà C'è una vista stupenda dall'alto del castello Pensa che si vede perfino la casa della nonna e del nonno Urrà! Andiamo! Io consulterò la mappa e la mamma guiderà l'auto Ne sei sicuro? Quando leggi la mappa tu ci perdiamo sempre e diventi irritabile Oh no, non ci perderemo affatto e io non diventerò irritabile Castello ventoso, stiamo arrivando! Siamo vicini, papino Mica tanto Hai voglia di fare un gioco? Sì, certo! Giochiamo e io vedo! Va bene, comincio io Il papà deve pensare a una cosa che si vede Gli altri devono indovinare che cos'è Io vedo con i miei occhietti qualcosa di colore rosso Rosso? È il mio vestito allora, ce l'ho rosso No, non è il tuo vestito È la macchina! Sì, brava! La nostra macchina rossa A me adesso Io vedo con i miei occhietti qualche cosa di colore blu La maglietta di George è blu? No! È qualcosa che riguarda la macchina? No, vi arrendete? Certo! Il cielo! Il cielo è tutto blu! Ho vinto! Il giocattolo preferito di George è il signor dinosauro Dinosauro! George adora il signor dinosauro Qualche volta George spaventa Peppa con il signor dinosauro Che spavento, George! A cena il signor dinosauro siede accanto a George Cos'era quello, tesoro? Sei stato tu o è stato il signor dinosauro? Dinosauro! George fa il bagnetto con il signor dinosauro Buonanotte, Peppa Buonanotte, mammina Buonanotte, George Buonanotte, signor dinosauro Quando George va a dormire, il signor dinosauro dorme con lui Peppa e George stanno giocando a nascondino Ora tocca a George nascondersi Lui deve trovare in fretta un nascondiglio prima che Peppa finisca di contare Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Sette George è riuscito a trovare un nascondiglio giusto in tempo Dieci Ho finito di contare, vengo a cercarti Peppa deve scoprire dove si nasconde George Tana per George Peppa ha trovato George Che peccato, ti ho trovato subito senza nessuna fatica Ora tocca a Peppa nascondersi Uno Tre Ti aiuto io a contare, George Uno Due Tre Quattro Cinque Sette Sette Otto Nove Dieci Va bene George, adesso puoi aprire gli occhi George deve scoprire dove si nasconde Peppa Peppa non è nascosta sotto il tavolo George Perché non provi a guardare al piano di sopra? Peppa non è sotto il letto Cos'era quello strano rumore? Peppa non è dietro la tenda Ecco ancora quello strano rumore Cosa può essere? George ha scoperto dove si nascondeva Peppa È una bella giornata di sole E Peppa e George vanno in bicicletta È davvero una bella zucca, Papà Pig Papà Pig è orgoglioso della sua zucca Le zucche sono l'unica cosa che riesco a coltivare Forse perché vado matto per la torta di zucca Brigati George Danny, Susy, Rebecca Peppa e i suoi amici Danny Dog, Susy Sheep e Rebecca Rabbit vanno in bicicletta George pedala sul suo triciclo È lento come una lumaca Facciamo una gara fino alla zucca di Papà Pig Se facciamo una gara fino alla zucca di Papà Pig Dobbiamo stare molto attenti a non andare a sbatterci contro Papà diventerebbe molto triste se la sua amata zucca si rompesse Non ti devi preoccupare Peppa Forza inizia la gara Peppa e i suoi amici fanno una gara fino alla zucca di Papà Pig Ehi, state attenti ragazzi Ho vinto io Peppa, fa attenzione, c'è la zucca di Papà Ho fatto attenzione Guardate George come pedala, va piano piano George va ancora su una bici per bambini piccoli Anche la tua è una bici da bambini piccoli, Peppa Guarda, hai ancora le rotelle attaccate Io so andare in bicicletta senza le rotelle Anch'io lo so fare Anch'io Avanti, torniamo tutti sulla collina Vieni con noi, Peppa No, penso che sia meglio se resto qui Ci vediamo dopo, Peppa A dopo Peppa e George vanno a giocare a casa di Nonno e Nonna Pig Nonno, prendi la palla Prendi la palla Che cos'è questo, George? Dinosauro Caspita, un dinosauro Nonno, cosa stai facendo qui? Stavo piantando questi semi nel terreno Dei semi Che cosa fanno i semi, Nonno? Crescono e diventano delle piante Faccio un buchino nel terreno e ci metto dentro un seme Poi lo ricopro con la terra e alla fine lo annaffio Tutto quello che vedete nel mio giardino è cresciuto da semi piccoli come questo che ho piantato adesso Anche quel grande albero di mele? Oh, certo, piccola Questo semino che vedete diventerà prima un piccolo alberello di mele Come questo qui E pian piano, questo alberello piccolo Crescerà fino a diventare un grande albero di mele Proprio come questo E all'interno di questa mela ci sono degli altri semi Peppa e la sua famiglia vanno a fare una gita Peppa, George, oggi andiamo al castello ventoso Che cos'è il castello ventoso, papà? È un castello su una collina molto alta A George piacciono i castelli A me questo sembra un posto tanto noioso e solo per maschi No, Peppa, ti piacerà C'è una vista stupenda dall'alto del castello Pensa che si vede perfino la casa della nonna e del nonno Urrà, andiamo! Io consulterò la mappa e la mamma guiderà l'auto Ne sei sicuro? Quando leggi la mappa tu ci perdiamo sempre e diventi irritabile Oh no, non ci perderemo affatto e io non diventerò irritabile Castello ventoso, stiamo arrivando! Siamo vicini, papino Mica tanto Hai voglia di fare un gioco? Sì, certo Giochiamo e io vedo Va bene, comincio io Il papà deve pensare a una cosa che si vede E gli altri devono indovinare che cos'è Io vedo con i miei occhietti qualcosa di colore rosso Rosso? È il mio vestito allora, ce l'ho rosso No, non è il tuo vestito È la macchina! Sì, brava! La nostra macchina rossa A me adesso Io vedo con i miei occhietti qualcosa di colore blu La maglietta di George è blu? No È qualcosa che riguarda la macchina? No Vi arrendete? Certo Il cielo Il cielo è tutto blu Ho vinto! Il giocattolo preferito di George è il signor dinosauro Dinosauro George adora il signor dinosauro Qualche volta George spaventa Peppa con il signor dinosauro Che spavento, George! A cena il signor dinosauro siede accanto a George Cos'era quello, tesoro? Sei stato tu o è stato il signor dinosauro? Dinosauro George fa il bagnetto con il signor dinosauro Buonanotte, Peppa Buonanotte, mammina Buonanotte, George Buonanotte, signor dinosauro Quando George va a dormire Il signor dinosauro dorme con lui Peppa e George stanno giocando a nascondino Ora tocca a George nascondersi Lui deve trovare in fretta un nascondiglio Prima che Peppa finisca di contare Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Sette Sette George è riuscito a trovare un nascondiglio giusto in tempo Dieci Ho finito di contare, vengo a cercarti Peppa deve scoprire dove si nasconde George Tana per George Peppa ha trovato George Che peccato, ti ho trovato subito senza nessuna fatica Ora tocca a Peppa nascondersi Uno Tre Ti aiuto io a contare, George Uno Due Tre Quattro Cinque Sette Sette Otto Nove Dieci Va bene George, adesso puoi aprire gli occhi George deve scoprire dove si nasconde Peppa Peppa non è nascosta sotto il tavolo George Perché non provi a guardare al piano di sopra? Peppa non è sotto il letto Cos'era quello strano rumore? Peppa non è dietro la tenda Ecco ancora quello strano rumore Cosa può essere? George ha scoperto dove si nascondeva Peppa Peppa ha trovato una pozzanghera piccola George ha trovato una pozzanghera grande Guarda là George C'è una pozzanghera davvero grande George vuole saltare per primo nella pozzanghera grande Aspetta un attimo George Devo controllare che tu non corra pericoli Perfetto, non corri alcun pericolo Scusami tanto George, ma è solo fango Peppa e George amano saltare nelle pozzanghere di fango Peppa e George giocano nella camera da letto di mamma e papà Pig Cos'è questo? Peppa ha trovato un baule pieno di vecchi vestiti Caspita! Questo è un cappello del papà E questo è un vestito della mamma George, travestiamoci e facciamo finta di essere mamma e papà Pig Ecco, metti il cappello del papà E ora la giacca Ciao papà Pig E adesso tocca a me Ecco qui il vestito della mamma E ora il cappello della mamma Papà Pig, dove sono le tue scarpe? Anche a me servono le scarpe, però Peppa e George vanno alla ricerca degli occhiali di papà Pig Peppa guarda sotto il giornale Ma gli occhiali di papà Pig non ci sono George guarda sopra il televisore Ma gli occhiali di papà Pig non sono neanche lì Guardiamo di sopra nella camera da letto di mamma e papà Peppa e George vanno a cercare nella camera da letto dei genitori George, mi raccomando, fai attenzione a non rompere niente Non lo trovo affatto divertente Peppa guarda sotto i cuscini Ma gli occhiali di papà Pig non ci sono George guarda nelle pantofole del papà Ma gli occhiali non sono neanche lì Peppa e George sono molto contenti oggi Sta nevicando Mamma, possiamo andare a giocare con la neve? Sì, ma fa molto freddo fuori Quindi dovrete coprirvi per bene, ragazzi Evviva! E non dimenticate di mettervi il cappello, i guanti e la sciarpa di lana Fa davvero molto freddo fuori Peppa e George devono indossare cappello Sciarpa E guanti di lana Vieni, George! Peppa e George giocano a lasciare le impronte sulla neve A Peppa e George piace moltissimo lasciare le impronte sulla neve Oh là là! Non è affatto divertente Peppa Pig Peppa Pig Peppa Pig Il gioco preferito di George è tirare il signor dinosauro in aria E poi afferrarlo quando ricade giù Peppa e papà Pig stanno giocando a dama Ho vinto di nuovo io, papà! Oh, complimenti Peppa Cosa c'è, George? George, perché stai piangendo? Dinosauro George, hai per caso perso il signor dinosauro? George ha perso il signor dinosauro Non devi preoccuparti, lo ritroveremo, vedrai, tesoro Questo è un lavoro per un vero detective Papà, cosa vuol dire detective? Il detective piccoli è una persona molto intelligente che è brava a ritrovare le cose perse Io, io sono brava a ritrovare le cose perse! D'accordo allora, Peppa, sarei tu il detective George, ascolta, io sono il detective E ti aiuterò a ritrovare il signor dinosauro Forse il detective dovrebbe rivolgere alcune semplici domande a George Allora, George, dove è finito il signor dinosauro? George non sa dove sia finito il signor dinosauro Il detective potrebbe immaginare dove sia finito il signor dinosauro Ho capito, ora so dove trovarlo George è riuscito a trovarmi Adesso tocca a papà a nascondersi Oh, io penso che George debba avere un altro turno Ma lui non è molto bravo a trovare dei nascondigli Sono sicuro che sarà più bravo questa volta Chiudi gli occhi e comincia a contare, Peppa Uno Due Oh no! Così Peppa troverà George molto facilmente Cinque George Sei Vieni subito qui Sette Otto Nove Dieci Ho finito di contare, vengo a cercarti Oh, questa volta non si è nascosto sotto il tavolo Come può essere? Lui si nasconde sempre sotto il tavolo Perché non provi a guardare al piano di sopra? Ora ho capito dove si trova! George è nella cesta dei giocattoli! George non è nella cesta dei giocattoli Ma dove può essere? Peppa non riesce a trovare George da nessuna parte Scusa papà, non riesco a trovare George da nessuna parte Ma non mi dire, chissà dove è andato a nascondersi Per la verità, credo che sul giornale ci sia una notizia che riguarda George Papa! Papa! George Tanna per te Complimenti George Quello sì che era un bel nascondiglio George è rimasto nascosto dietro il giornale di papà Pig per tutto il tempo Oh, cosa vedo nei miei occhi? Papà, papà! Indovina cosa abbiamo fatto io e George Fatemi riflettere Avete guardato la televisione? No, non è questo papà Avete appena fatto un bagno? No, non è questo Ho capito, vi siete divertiti a saltare nelle pozzanghere di fango Sì sì papà, ci siamo divertiti a saltare nelle pozzanghere Oh oh oh, e avete combinato un disastro State tranquilli, è solo un po' di fango Dobbiamo pulirlo in fretta prima che la mamma se ne accorga Papà, senti Dopo che avremo pulito tutto Venite a giocare anche tu e la mamma fuori con noi? Certo, possiamo giocare insieme in giardino Oh, papà Pig Guarda che disastro hai combinato Sta tranquilla, è solo fango Il singhiozzo di George è passato Ecco che arriva papà Pig con due bicchieri di succo di frutta George, se bevi troppo in fretta il tuo succo ti verrà di nuovo il singhiozzo Dato che io non sono piccola come George posso bere il mio succo di frutta velocemente se voglio farlo La mia moglie è passato Grazie a tutti.